Si chiude con un confronto per 4 anni sul doppio chilometro, vincitori di 6.000 euro in carriera, 1 Friulano Jet, 2 Fernand Del Mic, 3 Fender Black, 4 Frida Indal, 6 Fabio Enzo Jet, 7 Figaro del Circeo, 8 First Lady La Torre, 9 Forza Onore GPD, 10 Fight Stecca, 12 Fabulous Fi. La macchina inizia ad accelerare, parte pianissimo Fabio Enzo Jet, partiti con la velocità di Fernand Del Mic che prende la testa come suo solito, all'esterno prova a presentarsi Fender Black, si imbocca la prima curva così con Fernand Del Mic al comando, Fender Black che si sistema in seconda posizione, sembra voler correre al comando Fernand Del Mic, avanza Frida Indal che trova però l'anticipo pronto da parte di Fender Black, il quale poi decide di restare in corda, 15,9 i primi 200 di corsa. Fernand Del Mic in vantaggio e Frida Indal che va a passare. Rimane terzo Fender Black, in quarta posizione c'è Friulano Jet avanti a Figaro del Circeo, mentre di fuori Forza Onore GPD precede Fight Stecca, quindi Fabulous Fi. 37 i primi 400 metri di corsa con i quali ha preso la testa Frida Indal e ora comanda il gruppo. 600 passati in 47,2. Frida Indal in vantaggio, muove al largo Fender Black che si scosta dai birilli anticipando la risalita di Fight Stecca e di Fabulous V. I due che risalgono, aggirano Fender Black e si portano allo scoperto. Rimane in terza ruota per il momento Fabulous V all'esterno di Fight Stecca, in corda sempre Fernand Del Mic. A seguire la battistrada Frida Indal quando siamo nei pressi del primo chilometro, che la leader passa in 1,18,5. Si viene sotto alle tribune, Frida Indal in vantaggio, Fernand Del Mic in seconda posizione, in terza la corda c'è Friulano Jet, di fuori Fight Stecca mentre galoppa Fabulous Fi. Seconda pariglia per Fender Black numero 12 Fabulous FI squalificato. 15,5 sotto le tribune, 1,34 i primi 1.200 di gara. Frida Indal sempre in evidenza su Fernand Del Mic, Fight Stecca al largo e Fender Black in pariglia avanti a Figaro del Circeo. Non cambia nulla. 16,6 addirittura la curva di destra, molto tranquilla, imposta da Davide Cangiano ai salchi a Frida Indal, che attende di vedere gli avversari arrivargli a destra. Fight Stecca non è un fattore per la vittoria, avanza in terza ruota Fender Black, ma senza essere per il momento troppo incisivo. E allora Frida Indal continua a controllare, si volta indietro Davide Cangiano, numero guarda 10, Fernand Del Mic, in mezzo alla pista c'è Figaro del Circeo, ma Frida Indal li sta guardando tutti in faccia e ora va, accelera Frida Indal di scatto all'imbocco dell'addirittura d'arrivo, guadagna 1,5 Fernand Del Mic, sul passo Figaro del Circeo, poi Fender Black. Frida Indal è in vantaggio nei confronti dei rivali, si allarga nel finale, ma Frida Indal ha partita vinta. Frida Indal vince nettamente, mentre per il secondo posto sul palo è strettissima tra Figaro del Circeo e Fernand Del Mic. Facile assunto il percorso di testa di Frida Indal e Davide Cangiano. Massimo Andreani al training, i colori della scuderia Larg. Era stata bella la sgambatura della figlia di Maraja e Isa Bovarlo, l'ha confermato in corsa, ha vinto nettamente, foto strettissima per il secondo posto, andiamola a rivedere. Un Figaro del Circeo che finisce forte e Fernand Del Mic che si difende, stretta, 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 bisogna andare dal giudice. 4 e poi 2,7 in stretta foto, la vittoria in chiusura per Frida Indal e Davide Cangiano.